E se paesani zoppicanti sono questi versi, è perché siamo pronti per un'altra storia di cui sappiamo benissimo faremo al dunque a meno. Perso l'istinto per l'istantanea rima, perché il ritmo t'aveva al dunque, già occhieggiata da prima. Gesù che sei nel mio cuore, perdona i miei pentimenti disastri, ovvero clementi ti rubano al cuore il semente, Gesù, che oscuro fermenta, permetti che io preghi per te, che l'ora infinita sia vinta, inventa parole, perdoni, io t'amo, Gesù nelle membra. Rovina infinita si smuove, romanzo chiarificatore unisce. Gesù nelle membra totali, combina la rima nuova, io prego illuminare i quattro mondi. Preghiera disperata rimuove, passione disperata angoscia, inferno immobile sintetizza, cantoni disintegrati della mia vita. Morirò nel vecchio stile, preoccupandomi ancora per l'avvenire. E cosa voleva quella folla dai miei sensi, se non l'arsa mia disfatta? O io che chiedevo giocare con gli dèi e brancolavo, come una povera mignotta su e giù, l'oscuro corridoio. Oh, lavatemi gli piedi, scostate le feroci accuse dal mio reclino capo, reclinate le vostre accuse, scombinate ogni mia viltà. Non volei io rompere il delicato strato di ghiaccio. Non volei rompere la battaglia crescente, no, giuro, non volei irrompere fra le vostre risa irrisorie. Ma la grandine ha altro scopo che di servire. E l'orientale umido vento della sera ben si guarda dal portar guardia ai miei disincantati singhiozzi da leone, non più io correrò. Dietro ogni passaggio di bellezza, la bellezza è vinta, mai più smorzerò all'attenti quel fuoco che ora balugina come un vecchio tronco, del cui cavo le rondinelle fanno deriso nido, gioco d'infanzia. Incalcolante miseria di simpatia. Stesa a terra, pugnalavo il mio migliore amico, ma gli affari restavano quelli che erano. Risollevavo il miglior amico ed egli mi piantava una grana che non finiva più. Luce negli orecchi che non si scandalizzavano. Finiva la gran gloria in una bottiglia di cognac. In una bottiglia di cognac finiva la parabola del pesce cane che non ammetteva disordine. L'ascesi era finita, ma il gran Dio non si sopparcava facilmente, a grandi fatiche inutilmente. Gli alberi tornando a casa erano delicatissimi. Io ero delicatissima tornando a casa. Io giacevo supina come una mosca imbrattata di miele. Lui era il mio re debolissimo, io la sua regina imbrattata di sangue. Tu sei il mio re debolissimo imbrattato di porpora.
Chiudiamo un occhio su delle camorre dei pittori. Chiudiamo le palpebre su delle camicette delle signore. Chiudiamo bottega e spariamo. Spariremo nella bruma con la revolverata, discesa a terra. Se dal sorriso delle tue estreme labbra, se dalla piega delle tue labbra molli e fuse, si allontanasse una verità, io ti chiamerei da lontano e dalle lontananze ti sorriderei simile ad una pecora vicino ad un agnello morto. Se dalle tue labbra uscisse la verità, io veritiera ti chiamerei a me, io veritiera m'allontanerei dalle tue sinuose rimembranze e salperei di nuovo in lontananza se dalle sinuose curve labbra rispondesse un'altra verità. Io riposerei tranquilla nelle tue braccia, abbracciato io la vea, e se le molli frange della sua gioventù non si infransero al mio abbraccio, io non ne morii, ma se abbracciata io la vea, allora abbracciata io la vea in una agonia di vita che si smorza ad ogni canto delle strade troppo strette. E s'abbracciata alla vea, tenuta contro le mura delle mie bugie, allora abbracciata io la vea senza un singhiozzo d'amore. Ed ora che abbracciata l'ho avuta, mi si rimira nella testa un singhiozzo di perduta vita, il salmo della gioventù. Allora abbracciata io la vea senza amore, la riconoscenza persa fra le rocce rubate. L'inferno rincorreva che l'abbracciavo, teso come un filo di paglia, accontentato purtroppo di una miserabile stalla, e che la notte scenda amorosa su di lei e stringa dispettosa la mia vecchiaia senza amore. Ma se dalla tua vacuità non esce alcun amore, io non resto. Allargate le braccia al sole, allargate le tue braccia senza amore. Abbracciata io la vea in un abbraccio senza amore, in una notte senza fondo d'amore. Ed io ti chiamo, sirena, ci sono solo. E tu suoni, e risuoni, e risuoni, e risuoni, oh chimera. E perciò io ti chiamo. E ti chiamo, e ti chiamo, chimera, e io ti chiamo, e ti chiamo, e ti chiamo, sirena. L'alba si presentò sbracciata e impudica. Io la cinsi di alloro da poeta. Ella si risvegliò, lattante, latitante. L'amore era un gioco instabile, un gioco di fonosillabe. Proprio prima di dover partire scrissi, perciò voltando il dorso alla promessa, cose molto belle che solo tu con la tua faccia infantile da ragazzo costretto ad esser fiero puoi indicarmi. Sì, scrissi finalmente cose belle, tutte per te. Non v'era pubblico più disattento. Perdonatemi, perdonatemi, perdonatemi. Vi amo, vi avrei amato, vi amo. Ho per voi l'amore più sorpreso che si possa immaginare. Vi amo, vi venero e vi riverisco. Vi ricerco in tutte le pinete, vi ritrovo in ogni cantuccio, ed è vostra la vita che ho perso. Perdendola vi ho compreso, perdendola vi ho sorpresi. Perdendola vi ritrovo. L'altro lato della pineta era così buio, solitario, rovinoso.
Essere come voi non è così facile. Sembra, ma non lo è, sembra cosa tanto facile essere con voi, ma cosa tanto facile non è. Vi amo, vi amo, vi amo, vi amo. Sono caduta nella rete del male. Ho le mani sporcate d'inchiostro per amarvi nel male. Cristo non ebbe così facile disegno, nella mente tesa al disinganno. Cristo ebbe con sé la spada e la guaina. Io non ebbi alcuna sorpresa. Candore non v'è nei vostri occhi. Benevolenza era tanto rara. Scambiando pugni col mio maestro, mai vi avrei trovati. Vi amo, vi amerei. Tante cose nel cielo e nel prato ricordano amore che fugge, amore che scappa dietro le case, dietro ogni facciata a vedere quel che mai avrei voluto sapere, dietro ogni facciata a vedere quel che oggi non vedo.